E ora andiamo in un altro paese, ancora andiamo a Buenos Aires, in Argentina. Ci colleghiamo con Ernestina dalla Corte. E oggi, Ernestina, sei collegata con tutta la tua famiglia. Ciao. Allora, suppongo che la signora è la mamma. Ecco, ciao Maria, ciao a tutti. Sì, la mamma Patrizia, fratello Ignazio che Piacere. già conoscete. Sì, È un e poi piacere essere nuovamente qui con voi. l'uomo splendido con i capelli lunghi chi è? Mio fratello Tuo Ignazio, Ignazio. fratello. piacere. Intanto buon Natale. E che cosa farete a Natale? Speriamo di poter essere riuniti in famiglia, rispettando sempre i protocolli. Sai che una cosa che noi abbiamo ereditato dai nostri antenati italiani, che anche in Argentina si vive molto, sono queste tradizioni. Per noi è importante essere riuniti, anche se col pensiero, intorno a un tavolo, per esempio, che sono delle tradizioni che abbiamo con noi. La gastronomia certamente non può mancare e sai che Maria qui un aspetto molto simpatico, molto curioso è che da noi è appena iniziata l'estate, quindi noi non, diciamo, le tradizioni sono talmente dentro i nostri cuori che per esempio non abbiamo cambiato nemmeno la gastronomia. Sai che noi qui mangiamo per esempio pandoro, panettone, torroni, cioccolato, un po' di Tutto tutto che è un questo con cibo 40 gradi, vedi, noi mangiamo pandoro, Esattamente. panettone, torrone, ma almeno fa freddo. Sì, ma esattamente, è più normale d'inverno che d'estate, più e non accanto alla piscina come facciamo noi, ma sì, un camino. No, ma Quindi io è una cosa suppongo molto, che molto per voi sia simpatica da normale, raccontare. Ernestina, però suppongo che per voi sia normale il Natale col caldo, eh? Cioè, questo sia anormale il nostro di Natale col freddo. Poi l'immaginario, e c'è sempre l'albero di Natale con la neve, però, come dire, se uno potesse scegliere, come dire, il sole ha il suo perché. Senti, voi due siete insegnanti, vi voglio chiedere, cioè, credo che oggi è l'ultimo giorno di scuola, no? Come sono andate le scuole, come stanno i ragazzi, gli studenti, i vostri studenti? È stato un anno un po' strano, complicato, particolare. Non so, tu Ignazio forse vuoi Sì, è raccontare? stato un anno difficile qui in Argentina perché da un anno che non si tornava fisicamente in aula. Non è stato lo stesso per tutte le aree, devo dire, perché figurati, io sono insegnante di musica e c'erano tanti protocolli da rispettare. All'inizio, per esempio, non era consentito portare strumenti né cantare, fa fatica a cantare con la mascherina. È stato difficile, soprattutto con i più piccolini, ma ce l'abbiamo fatto. È già finito l'anno scolastico. Certo. Sì, è stata Ecco, una ma sfida anche per Ignazio, noi insegnanti di i, lingua. i tuoi studenti, diciamo, cos'è la cosa che questi 2 anni di pandemia li ha cambiati gli studenti? Come? Io per esempio ho visto che è stato anche difficile per i bambini, sia un po' la DAD che tornare poi in presenza rispettando i protocolli. A loro mancava la scuola, ma mancava la scuola come la conoscevano prima, con degli amici, senza nessun protocollo, senza restrizioni. Quindi per loro è stato anche complicato adattarsi. L'hanno fatto molto bene, sono stati bravissimi, ma per esempio pensa che da noi in Argentina, che abbiamo da marzo a dicembre, e all'inizio quando siamo tornati era con gruppi ridotti, per esempio, con il supporto dell'atletica a distanza anche in presenza, e mancavano gli amici, no? Quindi avevano riscoperto un po' quel senso di amicizia, di vedervi. Poi ho chiesto, ma voi veramente siete contenti dei compiti, di tutto quello? No, quella parte no, ma diciamo che mancava un po' quella parte Ecco, ma io sociale, vorrei diciamo. coinvolgere la mamma. Ecco, il pranzo di Natale lo decide mamma, vero? Sì, lei non è una auricolare, ma io posso parlare perché lei è un'ottima cuoca. Si sta chiedendo se abbiamo il pranzo di Natale, ma sai che io devo dire perché sono la fan numero uno dei panettoni fatti in casa che fa la mamma, un pandoro anche Complimenti. stupendo, quindi da noi che Complimenti, fare il sempre si mangia a panettone casa è non una è cosa che... facile. Beh, No. io, Ernestina, ti ringrazio, ringrazio tanto la mamma. Ignazio, buon Natale a te e a tutti i vostri studenti e a tutta la comunità italiana in Argentina che so essere, sono tantissimi. Ecco, buon Quindi Natale anche a Anche a te, buon voi. Maria, Natale, Stefano, ci tutto il team dell'Italia con vediamo voi. Io. nel Ecco, ci vediamo. Ciao ciao. 2022, che sicuramente è un anno Ecco, buon anno a nuovo, tutti gli sarà italiani nel mondo. meraviglioso. Ciao, Ciao dalla fine del mondo. Ciao ciao. ciao. E ora ci colleghiamo.